Buongiorno e come sempre ben ritrovati con Ore 13, siamo in diretta, buon venerdì a tutti quanti e vi ricordo il numero telefonico per intervenire 049 4906 054. Oggi un argomento un po' difficile, pesante, perché? Perché insomma è un argomento che colpisce la pancia degli italiani. Parliamo di politica, dei politici, del costo della politica, dei costi dei politici e anche del perché non si riesce insomma un po' a dimezzare lo stipendio o quello insomma che lo vogliamo chiamare. Abbiamo in studio con noi il professor Lorenzo Rocco, docente di economia dell'Università di Padova. Benvenuto. Benvenuto, grazie, buongiorno a tutti. Abbiamo il piacere di avere in studio finalmente, perché non ci conoscevamo, Raffaele Raduzzi, deputato del Movimento 5 Stelle. Benvenuto. Buongiorno, grazie dell'invito. Quindi anche lei è stato a Roma, ha lavorato tanto, fino al 31 di dicembre, in vero? questi giorni sì. Sì, anche adesso. È il piacere di avere in studio con noi il senatore del Partito Democratico Vincenzo D'Arienzo. Buona giornata e auguri a tutti. Auguri, buon proseguimento. perché fino al 12 ci si può fare gli auguri, sappiatelo, la tradizione dice fino al 12 di gennaio. Quindi 049 4906 054. Il Movimento 5 Stelle, Di Maio, dalle piste di sci, ha detto obiettivo 2019 è quello di tagliare i costi dell'indennità, insomma di dimezzarle. Salta fuori qualcuno, anche della Lega o qualcuno di qualche altro partito, che dice ma attenzione che al capitolo 26, quando abbiamo fatto il patto, c'è scritto di limitare i costi della politica, non di dimezzare diari e quant'altro. Direi che gli stipendi rientrano a pieno titolo nei costi della politica. Poi noi non abbiamo la velleità di dire che questo risolverà con una bacchetta magica i problemi degli italiani. Possiamo però dire, e lo facciamo con certezza, che questo è un modo per far capire che lo sforzo che negli ultimi anni i cittadini italiani hanno sostenuto, e lo possiamo vedere anche coi dati, i livelli di reddito di PIL pro capite ad esempio del 2007 verranno forse raggiunti nuovamente nel 2021, e quindi uno sforzo che hanno sostenuto questi anni gli italiani con tasse, tagli alla spesa e quant'altro. Anche la politica deve fare la sua parte, sappiamo che non si ricavano miliardi ma si ricavano milioni che anche in legge di stabilità io personalmente ho vissuto, sono sempre risorse importanti, risorse che potremmo destinare, non lo so, all'università, alla ricerca, a maggiori investimenti pubblici. Quindi insomma ogni briciola di euro che noi riusciremo a risparmiare sarà un qualcosa che potremo ridare agli italiani per far ripartire la crescita in questo paese. Anche perché voi avete dato il buon esempio, no? Noi abbiamo dato il buon esempio, sì, da quando è nato il Movimento 5 Stelle noi abbiamo risparmiato quasi 100 milioni di euro, noi ogni 3 mesi come gruppo parlamentare, quindi Camera e Senato, riusciamo a restituire all'incirca 2 milioni di euro. Gli ultimi 3 mesi sono stati stanziati a favore della protezione civile, che ha svolto un compito molto difficile e molto importante nelle zone di crisi anche del Bellunese, di tutte le zone colpite dalle alluvioni che hanno riguardato soprattutto il Veneto ma anche tante zone d'Italia. Quindi la scorsa legislatura quei fondi venivano allocati per un fondo di microcredito che noi abbiamo aumentato col decreto fiscale a 700 milioni, quindi d'ora in poi quei soldi vengono decisi ogni 3 mesi come vengono stanziati. Insomma, gestiti con la testa il buon padre di famiglia. Certo, è un esempio che noi ci sentiamo di lasciare, un testimone che vorremmo che anche le altre forze politiche possano raccogliere. Insomma, io penso che ridare una parte dello stipendio quando i parlamentari prendono 12-13 mila euro al mese, certo, ci devono stare anche un po' di più, a lei le danno di meno? No, no, è quella sarebbe la cifra. Insomma, è vero che ci sono tante spese, anche collaboratori, certo, per chi non sta a Roma, in affitto, però noi lo diciamo, è fattibile la cosa, ridare 2-3 mila euro al mese, è fattibile. È fattibile, se la risparmia il povero Cristo i 100 euro su 1100, 1200 euro, insomma. 049 4906 054, pronto, buon venerdì, buongiorno. Buongiorno Fiorellino. Buongiorno, mi dica tutto. Allora, io sono un fan di Andreotti, che ne abbiano inventate, a me come politico andava bene Andreotti. E sai perché?
Perché adesso vediamo i governi che fanno legge sopra legge e non si ricordano le vecchie. Allora è inutile fare incentivo per assumere se poi non c'è lavoro. Rendete la burocrazia impossibile, la tassazione è troppo complessa. È un iter che per un semplice artigiano, parlo proprio artigiano veneto, dove abito io in Veneto, un artigiano, una semplice bottega, per aprirla un casino di carte, non si capisce, ci vuole un commercialista laureato in astronomia, tutte cose che rendono difficili, dove molte persone appartenenti, diciamo, al vecchio stampo, non alla vecchia Repubblica, voglio essere chiaro, al vecchio stampo, erano laureati, erano gente che si ricordava cosa aveva approvato il governo prima di loro, non ci andava ad approvare di c'era un po' più di memoria, c'era un po' più di preparazione, insomma c'erano anche tante cose, caro telespettatore, che ci ricordiamo. Io mi ricordo anche del periodo delle monetine tirate addosso ai vari presidenti. Allora, io la ringrazio per il suo punto di vista. Allora, inutile fare altre leggi se poi anche qui, se si potesse tagliare si potrebbe farlo magari anche subito. Allora, il senatore D'Arienzo, senta cosa ha detto Salvini. Allora, giusto tagliare gli sprechi e le spese inutili è nel contratto di governo e lo faremo, ma per la Lega le priorità degli italiani sono cose anche più concrete e sono con il taglio delle tasse, l'estensione della flat tax, della pace fiscale, taglio della burocrazia, revisione del codice degli appalti e insomma tante altre cose. Io rispetto il contratto di governo, un contratto che non parla del taglio dello stipendio dei parlamentari. Questo l'ha detto Salvini. C'era lei. Ditelo a Salvini. Io non appartengo, non so se nel contratto sia scritto, diciamo, è una cosa che non è. Perché sul taglio della spesa politica. No, su questo sono pronto a intervenire, insomma, nel senso che non posso fare la parte della Lega, lo risolveranno all'interno dell'azione di governo. Io posso dire che per adesso la priorità di questo governo è stato bloccare le indicizzazioni dei pensionati che hanno portato a 2 miliardi e mezzo circa di incasso nei prossimi 3 anni. Questa è stata la priorità. Se non so domani se farete il taglio degli stipendi, alcuni calcoli che è bene che chi ci ascolta ne sia a conoscenza. La priorità per adesso del governo giallo-verde è stata questa. Nella legge di bilancio del 2019 hanno tagliato ai pensionati bloccando l'indicizzazione. Smettiamo di dire questa falsità, perché se noi andiamo a vedere l'indicizzazione che era in vigore fino al 2018, questa indicizzazione arrivava da 3 a 4 volte la minima al 95%, diventa 97%. Da 4 volte a 5 volte la minima passa da 75 a 77%. Allora, ti ho lasciato parlare, però scusate, non hai possiamo dire seguito la falsità. legge di stabilità. Esatto. E hai visto, ed è stato confermato da Tria 2 giorni fa, hai visto che una parte del reddito di cittadinanza e della quota 100 vengono finanziati con 2,2 miliardi di euro che arrivano nei prossimi 3 anni, nel triennio, grazie al blocco dell'indicizzazione delle pensioni. Punto. Se mi dici che questi 2 miliardi e 2 arrivano dall'altra parte, colpisce solo chi ha una pensione 9 volte superiore alla minima. Capisco che vuoi dire. Potete dire allora, D'Arienzo, io devo prendere la telefonata, poi insomma, torno da lei e poi facciamo un po' di conti. Ma noi abbiamo il dovere della verità. Capito, non è che i dati che io leggo nella legge di bilancio qualcuno dice che non sono veri. Nella legge di bilancio avete tagliato 2,2 miliardi di euro. I dati, come insegna il professore, vanno molto interpretati e confrontati, perché la certezza è molto complicata in questo periodo. 049 4906 054, pronto? Buongiorno. Buongiorno, sono Giusy. Buongiorno Giusy. Allora, ma se i 5 Stelle ogni 3 mesi si decurtano di 2 milioni di euro e vivono bene, ma perché non li vedo trascurati? No, Zeraduzzo non è sciupato, tutti i parlamentari quanti ne prendono allora? E vivono bene lo stesso, ma questi qua dei 5 Stelle li vedo, insomma fanno una vita normale. E allora, ma tutti i nostri parlamentari, che sono le nostre maestranze, ragazzi, vivono meglio di tanti di noi. Ho capito che è un mestiere che
che stanno attenti qua e là, ma non vi sembra troppo, insomma, uno stipendio dai 10-15 mila euro al mese? Mi sembra il minimo. Vi ringrazio. Grazie Giusy. Le confermo che anch'io vedo Raduzzi e mi sembra che mi sembra ben in realtà la cucina romana la cucina, lo mantiene bene la cucina romana. Senta allora D'Arienzo, senatore, la riforma costituzionale di Renzi avrebbe eliminato l'indennità dei senatori, come diceva il nostro primo telespettatore, leggi su leggi, cioè non è che sono cose che sono da adesso, sono cose che voglio approfondire. Chi ha internet, visto che io sono appena andato su internet, basta mettere blocco indicizzazione pensione e vedrete tutti i giornali e la finanziaria. Leggerete che nel 2011 il governo Monti, sostenuto dal mio collega, votò il blocco totale dell'indicizzazione 3 volte sopra la minima. Noi l'abbiamo sbloccata. Più di 1.500 euro veniva bloccato. Noi nel l'abbiamo 2013 e voi l'avete nel 2013 Letta varò un regime transitorio che fu prorogato. Senta, torniamo invece sulle pensioni, signori, sulle pensioni, scusate signori, io vi voglio molto bene, però noi siamo sulla questione dei costi della politica. Allora, D'Arienzo, perché avete bloccato l'indicizzazione della pensione? Ma non è vero, noi andiamo sui costi della politica. Aumentiamo le minime a 780 euro. Lo vedremo, questa è una balla, questa è una balla. Io vi dico allora, lo vedremo. Costi della politica. Cosa D'Arienzo? Allora, il cosa proposta il Movimento 5 Stelle ha uno stipendio di 3.500 euro con una diaria di 3.000, poi dopo dipende se uno è residente o non adesso residente. La diaria è 3.000 euro. Ma un po' rivista, però insomma si scenderebbe su quello che è lo stipendio, diciamo, lordo del sindaco di Roma, e comunque sarebbe sempre uno stipendio inferiore, cioè superiore a quello che prendono i colleghi in Europa. Guardi, perché adesso senza fare siamo circa sui 15.000 euro, 14.634,89 per un senatore, un deputato 13.971,35 euro. Ma non è lo stipendio questo? Siamo sullo stipendio, sull'ordo, chiamatelo come volete. No. Lo stipendio di un parlamentare 5.036, se vuole c'è tutto il dato. L'indennità. L'altra parte che ha sommato è la parte forfettaria di una serie di rimborsi. Che è giusto che entra in tasca comunque. La somma è quella lì. I deputati hanno diritto a una indennità lorda di 11.703 loro, al netto sono 5.346,54 mensili più una diaria di 3.503,11 euro e un rimborso per le spese di mandato per 3.690 euro. Ad essi si aggiungono 1.200 euro annui di rimborsi telefonici e da 3.323,70 euro fino a 3.995,10 euro ogni 3 mesi per i trasporti. Poi vengono i senatori, quindi non sono, e siamo su questo. Sì. Tenga conto che la cifra che ha citato, rimborso spese di mandato, è al 50%, perché il 50% deve per forza spenderla. Comunque, al di là di questo, possono tagliare questi costi? Attenzione, è lì che voglio arrivare. Attenzione, noi commettiamo un errore, anzi voi giornalisti commettete un errore, perché ritenete che i costi della politica siano solo gli stipendi dei parlamentari. No, ma aspetti. Poi ci ampliamo. No, ma voglio allargare. Perché allora si allarga dopo la pubblicità, perché io devo andare in pubblicità, perché si va molto oltre. Lo so, noi qua abbiamo anche la pubblicità. 049, e per fortuna tanta, 049 49 06 054, poi D'Arienzo si allarga e ci allarghiamo anche col professore. A dopo. Eccoci qui, siamo tornati in diretta. 049 49 06 054. Prima della pubblicità il nostro senatore Vincenzo D'Arienzo si doveva allargare e allora però prima do spazio a una telefonata e poi la faccio allargare per bene sulle cose della politica, perché poi conticini il senatore, quelli sono, perché poi ce li abbiamo tutti, no? Quanto costa poi il senatore? Ci arriviamo. Pronto, buongiorno, poi allarghiamo D'Arienzo. Eccoci. Buongiorno a lei, conduttrice, e ai suoi ospiti. Buongiorno. Ieri sera io mi sono indignata nel sentire in La 7 Fabrizio Del Noce, l'ex giornalista Fabrizio Del Noce, che ha detto che lui percepisce 250.000 euro lordi all'anno
250.000 euro lordi all'anno. Alla 7 Fabrizio Del Noce ieri sera. Mi sono talmente indignata che lo avrei preso a sprangate se ne avessi avuto l'occasione. Chiedo ai politici lì presenti e ai nostri cari politicanti veneti, tutti centrodestra e centrosinistra, visto che il nostro caro Luca Zaia pretende di fare le Olimpiadi a Cortina a costo zero, mentre sappiamo che ci vogliono dei miliardoni per fare le Olimpiadi dalle altre parti, non sarà che proprio i nostri politici veneti vogliono tenerci schiavi a casa nostra? Mi date risposta? E per quanto riguarda le prebende dei giornalisti, che mi dite? Grazie. Le dico che magari fossimo tutti come Del Noce, che prende più del presidente degli Stati Uniti, cioè questo è importante. Io ho dei ricordi di Barack Obama, lascio stare l'attuale presidente perché pare che non voglia i soldi, dice c'ho le mie aziendine e mi arrangio, ma anche quello non è mai un indice positivo. Allora, s'allarghi da Rienzo perché poi devo sentire il professore. No, nel senso mi allargo. Purtroppo mi sono allargato anche durante le feste di Natale, no, per altre ragioni. Guardi che lo schermo ingrassa di 5 kg, siamo tutti secchi come dei fuscelli, è lo schermo che ci inganna. No. Allora, è legittimo il dibattito sul costo degli stipendi degli amministratori in generale, parlamentari, consiglieri regionali. È un dibattito giusto, la politica ha bisogno di sobrietà, su questo non ho dubbi. Ma parlare solo degli stipendi, delle indennità, non rende bene il merito, perché il costo della politica, io ho sempre inteso così, è il costo di tutta la macchina istituzionale, dal consiglio di circoscrizione fino al Quirinale, quindi consiglieri regionali, consiglieri comunali, parlamentari. Le regioni a statuto speciale o non? Regioni a statuto, no, attenti, no, non faccio riferimento ovvio anche tutta la parte diciamo dei vitalizi o pensione contributiva adesso. Io ho dei dati che sapendo della trasmissione ho chiesto sia alla Camera che al Senato per capire un po' come la macchina burocratica si sta comportando e per esempio scopro che negli ultimi 5 anni, nell'ultima legislatura in particolare, la Camera ha risparmiato 150 milioni di euro, il Senato 220 milioni di euro, la Presidenza del Consiglio 100 milioni di euro, il Quirinale 120 milioni negli ultimi 7 anni, cioè c'è una da parte della politica una cosa. Rilevo invece che vi è un aumento della spesa delle regioni, dei comuni, delle province ridotte rispetto a quanto dovrebbero spendere. Quindi c'è ancora certamente molto da fare, ma pensare, ed è lì che voglio sottolinearlo, sebbene io sia d'accordo che bisogna maggiore serietà, pensare che i costi della politica siano solo le indennità dei consiglieri comunali, provinciali, regionali, c'è sbagliato, è una globalità. Non rende l'idea. Ce la rende il professor Lorenzo Rocco. Certo che lei con Lorenzo Rocco gli diranno ma qual è il nome, qual è il cognome, una vita a dare una spiegazione. Esatto, a spiegare chi è chi. Esatto, certo. Poi a seconda magari della fidanzata cambiava il nome. Speriamo di saper rispondere. Allora, intanto ricordiamo 049 4906 054, la signora che ha chiamato era indignata perché questo Del Noce, che comunque c'ha ragione da Rienzo, ci vuole sobrietà perché tu stai comunicando con un network, ha detto ma io prendo 250.000 euro lordi dall'anno. Che ruolo ha Del Noce? Il ruolo che ha avuto lo sappiamo, no? Come direttore del TG1 una volta. E lì lacrime amare e poi dopo ho parlato della questione Olimpiadi della quale ci occuperemo. Allora intanto è giusto indignarsi perché una persona anche maleducato, dire, o forse non so se era sollecitato con quanto prendi, quanto non prendi, non sappiamo. Allora, come stiamo? Beh, dunque, come dicevamo prima, no? I costi della politica, i costi del prendere decisioni, che quindi vanno dal costo appunto dei consiglieri comunali, regionali, il Parlamento, le organizzazioni costituzionali, sono costi che in assoluto non sono giganteschi rispetto alla montagna di spesa pubblica del Paese, ma
hanno un valore simbolico. No? Quando effettivamente da 10 anni a questa parte, forse di più, noi stiamo cercando di ridurre le spese, di far tirare la cinghia agli italiani, di andare in una direzione di efficientamento, effettivamente stride quando sentiamo appunto le spese, proprio le spese vive della politica. Queste spese vive della politica, per esempio ieri facevo anch'io un po' di ricerca per venire in trasmissione, mi sono documentato, in effetti sembra che quando consideriamo solo l'indennità più la diaria, perché insomma, voi forse ricordate che a un certo punto c'era la commissione Giovannini, istituita da Berlusconi e poi proseguita con Monti, che aveva il compito di capire ma quanto prendono i politici insomma, in Europa, cerchiamo di fare la media e ci tariamo sulla media. Loro non sono stati in grado di arrivare ad una risposta perché i sistemi sono assolutamente divergenti, sono assolutamente complicati e non sono comparabili. Comunque, se noi prendiamo solamente una parte della retribuzione, che è l'indennità e la diaria, e andiamo a compararla tra diversi paesi, noi vediamo che in Italia effettivamente questa componente è la più alta tra tutti i paesi che possiamo comparare, anche più alta degli Stati Uniti. Professore, perché? Beh, dunque, però mi faccio finire una cosa. È vero che questa componente è la più alta, però se noi per esempio guardiamo un po', allarghiamo un po' il campo e guardiamo per esempio anche, ci mettiamo nel compenso anche il rimborso spesi per i collaboratori piuttosto che per le spese di rappresentanza, le cose cambiano parecchio. Per esempio, nel Congresso americano, in media, il rimborso spese per ogni deputato, per ogni membro della Camera dei rappresentanti, ha superato il 1.100.000 euro all'anno, mentre il rimborso spese per un deputato italiano è complessivamente attorno ai 100.000 euro. Quindi, come dire, quando facciamo, se fosse possibile, fare un paragone... Stati Uniti sono Stati Uniti, certo, però quando fare il paragone con gli altri paesi non è facilissimo. È vero però che sulla parte di indennità e di diaria noi siamo largamente superiori a Spagna, alla stessa Svizzera. La Svizzera, ieri guardavo, dunque, un deputato svizzero prende 66.000 euro l'anno, e un deputato o senatore italiano, anzi un deputato perché loro guardavano la Camera Bassa, un deputato italiano di indennità e di diaria prende 167.000 euro l'anno, lordi, parliamo sempre del lordo perché altrimenti non riusciamo assolutamente a fare delle comparazioni. Sono cifre importanti perché uno si aspetta che effettivamente il politico faccia il politico anche per uno spirito di servizio, non possa esserci, come dire, come su una professione qualsiasi solamente un interesse alla retribuzione, ma uno fa il politico anche una missione per dare qualcosa alla comunità. Quindi da un lato è giusto che ci sia una retribuzione, che il politico abbia una vita dignitosa, però, come dire, ci sono dei limiti che hanno un valore simbolico, come diceva prima, in qualche modo la popolazione poi si indigna se per 10 anni tira la corda, tira la cinghia e poi effettivamente vede perché che... poi dopo su sti rimborsi sono venute fuori quelle cose nei consigli regionali, il Lecca-Lecca, il gratta e vinci, cioè ne abbiamo visto le mutande di Pizzo, cioè abbiamo visto su questa storia dei rimborsi cose veramente stomachevoli. Comunque è anche vero che per quanto siano ampie queste retribuzioni, nel loro complesso la spesa per prendere le decisioni in questo Paese, sommando tutti i vari gradi dell'ordinamento, è intorno ai 6 miliardi all'anno. La spesa appunto per il funzionamento degli organi decisionali nei diversi livelli. Potrebbe essere di meno secondo lei? Credo che possa essere di meno, credo che ci siano margini per essere di meno, però in assoluto non è gigantesca. Come diceva il senatore, il vero costo della politica è il costo delle decisioni sbagliate, è il costo della cattiva legislazione, è il costo delle leggi che sono scritte in maniera incomprensibile anche per gli addetti ai lavori. C'ha ragione il nostro primo telespettatore che era un fan di Andreotti, diceva ma quelli lì sapevano un po' di più, facevano attenzione. Esatto, è importante che ci sia questa attenzione a scrivere bene le norme, a renderle comprensibili, a renderle trasparenti, perché altrimenti in tutti i richiami ai comi eccetera eccetera, come dire, si intrufolano quelle manine, no? E quei problemi di cui abbiamo sentito parlare, che rendono veramente complicata poi la vita dei cittadini. Questo è un costo nascosto in qualche modo delle scelte politiche, diciamo, il costo che forse è il costo più importante. I costi vivi sono 6 miliardi. Che dice tutto sommato si può limare ma va bene così. Il costo delle sbagliate decisioni dei politici poi ricadono come una mannaia sui
nostri sui cittadini e sul futuro e sulle future generazioni. Ma com'è così rilassante, professore, questo venerdì ci dà no, infatti. Allora, 049 490 6054, volete dire la vostra, cosa pensate sui costi della politica? Siamo qui, torniamo dopo la pubblicità con Raffaele Raduzzi. A dopo. Ecco qua, stavamo facendo le pulci agli stipendi a cercare di capire cosa avevano di più questi americani, cosa avevamo di meno noi, ma gli Stati Uniti, insomma, meglio che stiano dove stanno, perché ogni volta che si muovono un po' di confusione la generano, con i vari dazi, controdazi, muri e non solo. E 049 490 6054, poi sta tinta di capelli di Trump è davvero indecente. Pronto, buongiorno. Buongiorno, Nadia da Treviso. Buongiorno Nadia, ci dica tutto. Niente, io volevo dire, ma non vi sembra di essere super pagati per quello che fate? Perché a me sembra, non so quanti giorni, quante ore lavoriate a Roma, però vedo fino adesso, ma tutti i governi, tutti, che non vediamo niente di concreto verso noi italiani. Niente. A mio marito 1.288 euro percepiti a dicembre, questo mese qua 2.271, sì che le hanno dato meno. Allora dov'è questo aumento? Sono aumentate la luce, sono aumentate il gas, i nostri stipendi e le nostre pensioni rimangono sempre quelle da quando è venuto l'euro. Allora, fate un confronto, provate a vivere voi anche con 500 euro, perché c'è gente che vive con 500. Fatevi un esame di coscienza. Grazie, arrivederci. Grazie, allora grazie signora Nadia, io devo però spezzare una lancia anche a favore nostro, nel senso che comunque poi deputati, senatori si muovono, hanno convegni, conferenze, sono sempre in giro, non è che sempre sono in Parlamento. Poi una cosa mi ha insegnato un politico, di cui non faccio il nome, che non è che la presenza indichi la grande capacità decisionale, non è che se sono presente sempre in Parlamento sono il primo della classe, non è detto. Sì. E poi è sempre la stessa storia anche degli insegnanti, ma non lavorano nei mesi estivi, bisogna prendere e fare delle scelte e comunque la politica è a 360 gradi, giusto? Esattamente, poi sulla presenza anche lì ci sarebbe, si potrebbe discutere a lungo, ad esempio se uno va a vedersi le presenze dei colleghi, secondo me sarebbe giusto azzerare completamente chi ha lo 0% di presenza in Parlamento. Cioè tipo un altro avvocato padovano? Ad esempio, sì, ad esempio, potrebbe essere... Amico di Cavalieri? Diciamo che non mi pare giusto, ovviamente c'è una parte di detrazione della diaria in base alle presenze in aula, però quella persona lì, quei 5-6 mila euro al mese se li intasca comunque non facendo nulla. Ma poi tornando alla discussione sui temi, è vero, c'è un tema generale dei costi della politica allargata non solo agli stipendi, e infatti noi oltre a dare l'esempio siamo riusciti a intervenire sui vitalizi per chi già li percepiva, riducendoli in maniera sostanziale finalmente. In legge di bilancio abbiamo posto lo stesso provvedimento per le regioni, insomma le regioni che non si impegneranno a tagliare i vitalizi ai consiglieri regionali vedranno decurtare i trasferimenti, ma pure abbiamo ricorso, però. Faranno ricorso, ma diciamo a me a livello personale innanzitutto sembra veramente una cosa scandalosa che ci sia chi fa ricorso. Seconda cosa, il provvedimento è stato studiato in una maniera tale che sia blindato a livello giuridico, perché effettivamente i vitalizi non vengono azzerati ma vengono fortemente ridotti e vengono sostanzialmente equiparati ad una sorta di calcolo contributivo, diciamo così, quindi c'è stato uno studio dietro, è un
provvedimento che ha avuto un iter abbastanza lungo, quindi noi siamo abbastanza poi sicuri. C'è la consulta che ti bussa sulla spalla e ti dice: poi altra cosa, un altro tema per noi che siamo parlamentari è il numero dei politici. Noi siamo oltre 1000 tra Camera e Senato e questo è un numero che effettivamente non ha eguali in Europa. C'aveva ragione Renzi. Quindi diciamo noi siamo per mantenere entrambe le Camere perché abbiamo visto che serve, è servito a noi e serviva anche a loro prima, però diciamo 630 deputati sono forse un tantino troppi. Stavamo facendo prima nella pausa un esempio rispetto agli Stati Uniti. Noi abbiamo più parlamentari rispetto agli Stati Uniti, la popolazione forse è 5 abbiamo volte anche più tale. dipendenti Quindi, di Buckingham Palace per il Quirinale. Quindi diciamo, noi abbiamo, e in questo voglio dirvelo, abbiamo già incardinato una proposta di riforma costituzionale in cui si diminuiscono di 300 tra deputati e senatori il numero dei parlamentari, e questo è un contributo secondo me sostanziale anche alla riduzione dei costi della politica, che poi quindi c'è la concretezza, noi ce la mettiamo tutta, diciamo, noi siamo partiti dal nostro esempio che continuiamo a dare, abbiamo già portato a casa norme importanti sui vitalizi e abbiamo in cantiere altre proposte anche a livello costituzionale che daranno secondo me un segno tangibile ai cittadini che su questo tema come ha sentito sono arrabbiati perché dicono: le nostre pensioni sono invariate da che è entrato l'euro, le bollette sono aumentate, le utenze domestiche, e noi come ci giriamo, chi lo sa. Pronto, buongiorno. Buongiorno, sono Franco da Udine. Buongiorno, guardi che da Udine c'è il professore Franco, glielo dico una cosa riservata, viene da Udine anche il professor Rocco. Salve Franco. Bene, lo controllerò anche lui. Senta, signora Daniela, oggi la vedo primaverile. Basta, perché come il bucanevero, basta. Allora, non devono tagliarsi lo stipendio i parlamentari, basta che facciano la stessa cosa come hanno fatto per le pensioni e per gli stipendi, e sono dimezzati, quindi dimezzassero anche loro lo stipendio, perché prima prendevano 18 milioni, adesso prendono 17.000 euro come stipendio e tutte le mancerie che vengono dietro. Basterebbe questo. È per questo che a me scappano le madonne, signora Daniela. Mi scusi, ma a questo punto mi viene spontaneo di dirne un 4, se le vuole anche... No, io so che le scappano le madonne, adesso indago anche il professor Rocco, è una cosa tipica di Udine, poi se vuole chiamare qualcuno della città scaligera, c'è da Rienzo che accetta. In diretta. Lo so Franco, vabbè, allora lei dice hanno aggiunto 1-0 se li sono raddoppiati con l'entrata dell'euro. Allora, Franco, la ringrazio davvero molto, senza tutte le altre cose. Vincenzo D'Arienzo, in fondo, adesso, cosa ci ha detto Raduzzi? Bisogna dimezzare il numero dei politici, ma non mi sembra una storia sentita. C'era una volta un re seduto sul sofà che chiese alla regina. È curioso, come se non ci fosse memoria, non lo dico solo a scapito dei 5 Stelle, dico in generale. Insomma, gli italiani hanno avuto la possibilità di ridurre i parlamentari da 1000 a 1015 a 630. Come è noto, al referendum del 4 dicembre 2016 hanno detto di no. E quindi Sassolino, per dire che il tema è sempre costante, non è che si è fermato lì. Se qualcuno ritiene che i parlamentari debbano diminuire, proviamo a ragionare, non è questo il tema. Però quando si dicono certe robe è importante poi verificarle. Allora, quando prima ho sentito ma in Italia sembra che gli esborsi, l'indennità o comunque le diarie siano più alte degli altri paesi. E noi abbiamo fatto fare uno studio la scorsa legislatura dalla Camera dei Deputati, ha fatto una comparazione. Che cosa è emerso? Che è vero che in Italia non le indennità, ma in particolare le quote forfettarie sono più alte rispetto agli altri paesi, ma perché gli altri paesi sono le Camere che forniscono una serie di servizi, in particolare c'è addirittura chi dà l'appartamento o una Camera e chi dà il collaboratore, solo questo vale circa 3.000 euro, solo questo.
per non parlare poi di una serie di servizi come i telefoni. Quindi io sono, per esempio, per evitare di dare al parlamentare una quota e te la spendi come vuoi, e invece Camera dei Deputati e Senato diano dei servizi ai parlamentari perché possono svolgere. Sì, come altri paesi. Il carnet per prendere il taxi, i biglietti, queste cose. No, i taxi noi abbiamo è un tutti i altro trasporti, discorso, è un altro ad esempio discorso, il Trenitalia, Ma alcuni servizi, gratuiti, okay. alcuni servizi, come ho abbiamo detto, un budget come gruppi parlamentari in cui c'è ampiamente spazio per assumere personale, quindi, certo, insomma, quindi non è che siamo lasciati così. Ma allora mi chiedo perché i 5 Stelle avete tutti il collaboratore, lo pagate voi, ve lo farete, sì, certo, lo paghiamo. Basta, allora, ma va valente per noi, dico in generale, infatti non vale solo per voi. Non è che la Camera non dia alcun servizio. Ecco, e quali sono i servizi che dà la Camera e il Senato? Noi abbiamo tutti i trasporti gratuiti con i mezzi pubblici. Che è un servizio? Beh, insomma, gli italiani se lo pagano la Camera il treno o l'aereo quando devono spostarsi per lavoro. Ma perché mica i parlamentari altri pagano quelle robe? I servizi sono quelli che, le possibilità che tu hai per svolgere il mandato, come prevede la Costituzione, non perché lo chiedo io. Ma io posso andare oltre, perché mi sono divertito spesso a guardare queste cose. Per esempio, farei una differenza tra chi abita a Roma e chi non abita a Roma, oppure se qualcuno ha la proprietà a Roma nella non nostra ce l'ha. proposta, cioè, ci sono viene differenze, si possono fare. Però adesso quando si dicono le robe bisogna sempre verificare. Allora prima ho fatto riferimento dei grandi costi di Camera dei Deputati, Quirinale, Presidenza del Consiglio. Ho parlato fino al 2017-2018, il bilancio 2018, perché nel bilancio 2019 della Camera, del Senato, della Presidenza del Consiglio in particolare, si è tornato all'aumento, come pure al Ministero dello Sviluppo e al Ministero del Lavoro, il Ministro Di Maio, come pure al Ministero della Difesa, cioè il risparmio visto nei 5 anni con la precedente gestione di centrosinistra c'è stato ed è documentato nella contabilità. Nel 2019 c'è un'inversione di tendenza, lo vedremo alla fine della legislatura. 85 milioni di residui dei ma quali residui? Mi stai spendendo di più. Ma allora, ma perché devi dire sempre il contrario dei dati ufficiali? Sì. Ma sei tifoso? Alla telefonata poi andiamo in pubblicità. Vai a leggerti i bilanci, come ho fatto io. Dallo stato solido allo stato liquido, dallo stato liquido allo stato solido. O c'è una sublimazione o c'è un'inversione del gradiente termico. Pronto? Buongiorno, la vedo molto difficile. Pronto? Buongiorno. Pronto? Buongiorno. Buongiorno dottoressa e buongiorno ai suoi gentili ospiti. Volevo chiedere così un'informazione a questi gentili signori della Camera e del Senato. Quando noi persone abbiamo bisogno di parlare con loro, non li troviamo mai. Non li troviamo mai, c'è la segretaria, faremo, vedremo, andremo. Allora noi cosa li paghiamo a fare? Noi vorremmo vedere giornalmente i risultati di quello che hanno fatto, perché loro vanno a Roma, va bene, vanno al martedì, al giovedì sono già qua, ma sono in giro, dove li trovi? Non ci sono. Allora io credo che quello che prendono è troppo perché a noi pensionati non ci danno un euro di aumento. Allora io penso che col nostro governatore Zaia, che abbiamo votato per l'autonomia, diciamo non paghiamo le tasse, le paghiamo al governatore perché bisogna, e che ci facciamo sentire che anche noi governiamo. Io ho visto anche un'altra gentile trasmissione dove dicevano che i nostri meridionali hanno 3 su 4 politici sono meridionali. Bene, premetto che io i meridionali li capisco poco e quindi per me è tabù quando parlano. Ma no, vorrei avere... Come? No, ma non è vero, cioè, ma sta scherzando, dai. Non può dire così. Lei signora senta qualcuno che parla, non si capisce niente, specialmente sulla 7. Allora, spegnete la 7, guardate solo Antenne 3, cioè aveva anche la signora prima che si è indignata. Però certe notizie le vogliamo sapere anche là. Allora, io vorrei un po' di giustizia, che i nostri politici ogni tanto qui nel Veneto facciano una riunione
e che andiamo a vedere i resoconti di quello che fanno. Lei dice voglio vedere il lavoro, il risultato. Io la ringrazio molto, quindi lavoratori a cottimo, vi guardo e vi dico che dovreste essere lavoratori a cottimo, vedere i risultati. È che entrare in Parlamento, a Camera Alta, a Camera Bassa, io non ci entrerei, perché tu vuoi fare qualcosa e poi dischi volanti, cioè non sai mai se riuscirai a portarti a casa quella cosa che hai deciso di poter fare. È molto complicato questo lavoro. 049 49 06 054, meglio fare il lavoro del professore, che così con gli studenti dai voti. A dopo! Risultati... Eccoci qua, siamo tornati in diretta, 049 49 06 054, premesso che devo dire che tutti in televisione parlano come parlano e hanno l'accento che hanno, però si cerca di capire. Finora, per fortuna, i sottotitoli qui ad Antenna non li abbiamo ancora messi, prendono troppo, no, non mi è ancora capitato, se serve facciamo, i colleghi bravissimi in regia. Professor Rocco, lei capisce che poi, come ha detto lei, gli italiani fanno i conti fra di loro, no? Se uno fa la comparazione, no, ma come io ho lavorato, oggi ho fatto 200 tonnellate di pane, cosa hanno fatto questi? Come facciamo anche a calcolare la produttività dei nostri politici? Questo è veramente complicato, perché il processo decisionale è una cosa molto complicata e non riesce a misurare qual è il contributo di ogni singolo politico. Quindi alla fine credo che si debbano fare i conti alla fine della legislatura e in maniera spannometrica decidere se le cose sono migliorate o non sono migliorate rispetto ai 5 anni precedenti. Non credo che sia possibile avere... Lei è ottimista che ha detto 5 anni, le piace questo? Beh, diciamo, ecco, alla fine della legislatura, qualsiasi sia la lunghezza della legislatura, è veramente troppo complicato riuscire ad avere una misura della produttività dei politici e di ogni singolo politico. Certo, ci sono misure, sono disponibili sul sito per esempio della Camera e del Senato, ci sono per ogni singolo deputato e senatore c'è il numero di presenza, il numero di presenza alle votazioni, il numero di progetti di legge, il numero di interventi che sono stati fatti, però appunto come dicevamo prima non è evidente che questo numero, questo presidenzialismo sia in qualche modo un sintomo di qualità o di produttività. È molto probabile che una persona che magari interviene meno in aula ma fa un grosso lavoro in commissione sia una persona che alla fine contribuisce alla formazione della legge e alla presa delle decisioni importanti per questo Paese in maniera superiore rispetto a uno che fa interventi magari continui in aula, appunto semplicemente sì, e forse solo per sottolineare il fatto che lui è molto interventista. Quindi in realtà, ripeto, credo che sia particolarmente difficile misurare la produttività di ogni singolo politico. L'unica cosa che si può fare, come dovrebbe essere in democrazia, alla fine del periodo, alla fine della legislatura, nelle elezioni, tu decidi se effettivamente ma non li puoi licenziare, perché se si è preso la fregatura è finita e dici devo andare a votare, vabbè, ma però dopo... non li rivoti più, o perlomeno forse rivoti qualcun altro. Beh, gira che ti rigira, in realtà il Parlamento corrente è molto cambiato rispetto ai precedenti, in termini di facce, in termini di età, in termini di distribuzione anche delle professioni, è veramente molto cambiato. Ci sono un sacco di persone entrate per la prima volta in Parlamento, quindi in qualche modo, come dire, alle elezioni c'è ancora la possibilità di rinnovare la classe dirigente, questo non è venuto meno e questa è una della forza della democrazia in qualche modo. Che almeno ce la teniamo stretta. Sì, teniamocela stretta perché veramente c'è il rischio. Un invito anche ad andare a votare, adesso da qua a maggio è lunga, capisco che già che sia iniziata la campagna elettorale, però dice andando a votare poi si ha il diritto di dire hai lavorato bene, hai lavorato male. E quello è, come dire, il momento in cui gli italiani danno il voto ai loro rappresentanti, è il momento delle elezioni. Secondo me, come dire, se c'è una distorsione in questa cosa delle elezioni è che in realtà noi andiamo a votare troppo spesso, perché ci sono le elezioni in qualche modo sfasate, no? Quest'anno votiamo per le europee, il prossimo anno per le regionali, il prossimo anno per il comune, poi torniamo con la Camera. Beh, questo, come dire, toglie serenità a chi deve prendere le decisioni e anche gusto, anche la gente si stanca, ci vorrebbe un election day unico, e comunque i nostri rappresentanti devono avere, come dire, un orizzonte di 4-5 anni per poter fare il loro lavoro. Non è possibile che siano continuamente in campagna elettorale o per sostenere le regionali. E poi adesso c'è il voto in Abruzzo e poi dopodomani c'è il voto in Molise, dopodomani ci sono vari voti. È un po' questa è una distorsione, che è stata introdotta. Posso prendere la telefonata a Raduzzi?
Raduzzi, che poi lei è giovane, prendo la telefonata. Ci sono perché il Presidente si è candidato al Senato, in Basilicata perché è caduta la Giunta, perché questo era coinvolto la mafia, la contro la malaffare. Guardate, qualche, non so, 10-15 anni fa in realtà le elezioni comunali erano in un singolo giorno in tutta Italia, poi con la legge dell'88 in realtà è stato possibile e poi dopo perché anche lì ci sono le varie cadute. Esatto, sì, però eventualmente se c'è la caduta tu commissari. Se tu vieni, noi come statuto, se veniamo eletti per un ruolo facciamo quello per 5 anni, nel senso non uso il Parlamento come trampolino di lancio per candidarmi a Presidente della Regione o il contrario. Prendo la telefonata, poi andiamo avanti. Raffaele Raduzzi, lei c'ha un nome pazzesco, è Raffaele, guarda che così i genitori proprio. No, sono nato in Alto Adige. Ecco, c'è il perché. Sì. Pronto, buongiorno. Sì, pronto, buongiorno a tutti e anche ai spettatori. Allora, non è che devono essere ottimo, però dovrebbero, visto che sono strapagati, dare dei risultati un pochino meglio di quelli che abbiamo. Poi non sono assolutamente d'accordo su molte cose. Allora, prima di tutto la colpa è nostra e non riusciamo a capire che siamo noi che li stipendiamo e ci comportiamo da sudditi e non da cittadini sovrani. Secondo luogo, caro professore, non è che li dobbiamo strapagare e accontentarci se non fanno i propri disastri, no. Così non è assolutamente una logica di rispetto e democratica e di coscienza per chi lavora. Terza cosa, finché strapaiamo dei politici che hanno il coraggio di dire, tipo Emiliano ieri, ragazzi, piano con l'autonomia, perché se pensate di fregare il Sud, non dandoci più tutti quei soldini che ci date, mancando il principio di solidarietà, è col termine. Cioè, allora, finché hanno a che fare con questo tipo di cittadini, cioè noi che continuiamo a abbassare la testa e accettare tutti questi soprusi e tutto questo mal comportamento, perché se si comportassero bene non saremmo messi così, perché mi sembra che il cittadino è ben tritato, e allora possiamo solo dire, cari signori, non lamentiamoci che la colpa è nostra. Vi ringrazio. Grazie signora che ci ha chiamato. Raffaele Raduzzi, sta bene però in Alto Adige, aveva detto, no? Trentino è una bella regione. Quella è una bella regione. È sempre vissuto a Padova. È sempre vissuto a Padova, la perdoniamo. No, scherzo no, perché poi ci vedono anche in Trentino Alto Adige, in tutto il Friuli Venezia Giulia, per la gioia del professor Rocco, sul quale indagherò sulla storia delle Madonne, che questa mi è rimasta impressa. Allora, sentito anche la signora. Sono tutti un po' contrariati perché dicono il risultato dov'è? Allora, hanno perfettamente ragione e infatti noi come partito, come Movimento 5 Stelle ci siamo impegnati fin da subito a ridurci lo stipendio e lo facciamo. Ogni 3 mesi come gruppo parlamentare, lo ripeto, diamo indietro 2 milioni di euro che vengono investiti in progetti concreti. Gli ultimi sono stati stanziati a favore della protezione civile che ha operato in Veneto, nel Bellunese e in tutte le zone d'Italia colpite dall'alluvione. Ovviamente questo è solo un piccolo ambito dei costi della politica su cui noi vogliamo intervenire in generale. Poi il tema di cosa si porta a casa, questo potrebbe essere oggetto anche di un'altra trasmissione, perché qui le cose sono tante. In legge di bilancio noi abbiamo finalmente aumentato gli investimenti, abbiamo abbassato le tasse per le partite IVA fino a 65.000 euro, abbiamo introdotto uno sgravio dell'IRES per chi investe e assume in maniera stabile, abbiamo ampliato tante misure, penso ad esempio quella Resto al Sud, siamo intervenuti appunto aumentando gli investimenti pubblici che sono un volano per l'economia in senso globale e abbiamo introdotto delle misure sociali forti che hanno anche un senso economico, basta vedere quello che succede in Francia, che sono il reddito di cittadinanza che verrà introdotto con decreto la settimana prossima e l'opzione di quota 100, quindi delle misure che a nostro avviso potranno stimolare i consumi e quindi anche questi a crescere quello che è il prodotto interno lordo e la crescita economica
e su questi ci possiamo confrontare senza alcun problema, però il tema dei costi della politica noi secondo me non abbiamo niente da perderci. Li vogliamo toccare e diamo sì, l'esempio. L'abbiamo già fatto con i vitalizi e lo faremo con tante altre misure. Da Rienzo, hanno fatto tutto il Movimento 5 Stelle, glielo dico già, per il 2019 non c'è più niente. I tempi sono ristretti, anche per noi perché dobbiamo andare in chiusura, però appunto, spero che chi abbia seguito la trasmissione ha ascoltato i dati che ho citato, sono dati ufficiali, pubblicati, quindi non ho problemi. I costi della politica per noi sono i costi della macchina istituzionale, quella delle decisioni, come diceva il professore. In questi 5 anni i nostri risparmi sono sotto gli occhi di tutti, nel 2019 c'è un aumento, vediamo nei prossimi 4 anni che cosa succede. Come pure potrei sulla legge di bilancio dire tante cose, ne dico una sola, dico tutti gli studi che sono stati fatti sulla pressione fiscale per capire se le tasse calano o non calano, ho dato questo a questo, ho dato questo a quell'altro, vai a vedere il peso delle tasse sullo stipendio delle persone. Fino a ieri era del 41,9%, altissimo. A causa della loro legge di bilancio è stato accertato che sarà del 42,5%, quindi probabilmente avranno abbassato le tasse a qualcuno, non si capisce a chi, di sicuro la pressione fiscale aumenterà. Quindi quando si dicono delle robe, lo dico al collega giovane, io ahimè ho qualche anno in più di esperienza, è bene andare a verificare i dati degli organismi terzi. Anch'io ero abituato a vedere quelli del mio ufficio studi, quello del mio... Quelli lì sono di parte come i tuoi. Quando poi vai a vedere quelli degli organismi esterni, ti accorgi che qualcosa non funziona. Tu potrai anche dire la quota 100, ma se cominci a dire che a quel pensionato gli blocchi l'indicizzazione, non gli dai il TFR, ma alla gente arriva la pensione, lo vede che c'è un aumento rispetto al 2018. Allora lasciamoci, non voglio litigare. No dai, perché è venerdì. Ti consiglio di leggere per vedere chi è che valuta le nostre decisioni, professore? C'è chi le valuta. Ci sono tanti di quegli organismi terzi che valutano le nostre decisioni. Perfetto, allora io siccome sono stato relatore della legge di bilancio alla Camera, lei si legga il rapporto dell'UPB sulle pensioni e vedrà l'indicizzazione del 2018, quella che sarebbe entrata in vigore senza il nostro il 9 di febbraio scioperano perché hanno sono curioso di vedere. Allora, hanno tempo da perdere. Io devo chiudere, professore mi dica la verità, io devo chiudere, sto aumento d'IVA arriverà prima o poi, vero? Sì o no? Speriamo di no, perché sarebbe una mazzata che il paese non può sopportare. 4 punti in più di IVA. Però così pagano le tasse tutte, si combatte l'evasione fiscale direttamente. Soprattutto sono i poveri che pagano le tasse. Quello sarà. Cornuti e mazziati a quel punto lì. Quindi io spero francamente che questa classe comunque saremo ottimisti che si possono ridurre i costi della politica. Se troviamo 23 miliardi di euro. Non è banale, non allora, qualcuno mi ha detto che alla fine della corsa si vede il cavallo buono, cioè che vince, e lo vedremo. Io ringrazio tutti coloro che ci hanno chiamato da casa, che ci ha guardato, che ci guarderà in replica. Ringrazio il nostro professor Lorenzo Rocco, docente di economia dell'Università di Padova, ma amico di Franco di Udine. Ringrazio Raffaele Raduzzi, deputato del Movimento 5 Stelle. Grazie. E ringrazio davvero molto il senatore Vincenzo D'Arienzo, senatore del Partito Democratico. Lei è del Sud, sono originario parla molto bene, posso dirle che parla molto bene l'italiano. Madonna. Noi torniamo domani, no, perché oggi col Sud ce l'abbiamo avuta. Torniamo domani, arrivederci.